Lei era, era la sorella, la madre, la figlia, l'amica più cara. Era la bambina in difesa dei tempi di Siena e la donna più forte che sia mai esistita, tenera con gli indifesi, dolcissima coi perdenti. Era la più piccola creatura di Dio e la più grande, un concentrato di amore, di pietà, di verità. Era la regina delle menti e la schiava delle anime. La salvezza, la gioia, il cielo, la terra tutta, la bellezza più bella. Ma chi sei Caterina? Chi sei? Tu, dolce creatura, fuoco dell'anima. Tu vita, corpo, sangue. Tu fiore delicato, profumato. Tu rifugio, sole, ombra. Tu risata di chi è triste. Tu aurora, tramonto, pioggia, vento, terra e mare. Tu campagna, città, strada, vicolo, piazza, casa, chiesa, palazzo. Tu vulcano di misericordia, comprensione, perdono. Tu piccolo e dolcissimo pezzetto della vita mia. Tu mi mancherai Caterina. Tanto. Grazie a tutti.